Cerco di immaginare di cosa ti circondi, se sei rannicchiata e stringi le mani o sussurri o qualche motivo sulle labbra, forse avrai le luci basse per poter sapere se io ti vedo al di là dei lati di peste, forse vedrò soltanto i tuoi capelli neri nella penombra che sembra circondarti, o le mani bianche poggiate alle ginocchia, appena aperte come se aspettasse tendo le mie, così sfiori almeno il sogno www.premiumbeat.com www.premiumbeat.com www.premiumbeat.com